A 15 anni giravo ovunque in bici, le prime canne con i miei primi amici. In mezzo agli altri, allarme rosso, mi sono sentito sempre un po' goffo. Per accettarmi, a me ce n'è voluto, son più le volte in cui non mi son piaciuto. Alle superiori, me lo ricordo ancora, io stavo sul cazzo a metà della scuola. Dai, lo sai che mi conosci, sono gli altri che vanno in depressione. Io sono quello che sfrutta l'intuizione, ma quante volte avremmo dato l'impressione di non saper stare in mezzo alle persone o di voler assomigliare ad altre persone. Qualunque cosa la gente mi dica, io non credo a nulla e penso alla mia vita. Quando ero piccolo, avevo un amico. A casa mia lui giocava al bandito. Quando capitò la prima occasione, in camera dei miei rubò più di un milione. Da quella volta ho subito capito che per i soldi c'è sempre un amico. Sai, c'è di peggio e ne sono sicuro, c'è chi per emergere ha dato anche il culo. Dai, lo sai che mi conosci, sono gli altri che fanno i depravati. Io sono quello che non giocava ai soldati, andava a ripetizioni con ritardati. Nella mia classe erano tutti bocciati, ricordo milioni di porno duplicati. Qualunque cosa la gente mi dica, io non credo a nulla e penso alla mia vita. Sai, molti dicono che ho un difetto. Non sopporto praticamente un cazzo. Dicono che soffro di claustrofobia, quindi qui devi farmi anche spazio. Un periodo uscivo con più di un gruppo e mi ricordo che fumavo di brutto. Poi le ragazze, lo sai, ti butti e ho fatto la figura del coglione con tutti. Ma dai, ma va mister simpatia, è inutile far finta che vuoi che sia. Io non sto con i ragazzi che si fanno in via. Non so mai se andare a troie in vita mia. E tu invece? Tu che sei una feccia. Un falso chirichetto della peggio specie. La gente come te è gente ambigua, ma questa natura vuole il cazzo e la figa. Io sto cercando una via d'uscita dalla mia vita, la mia vita. Io sto cercando una via d'uscita dalla mia vita. Io sto cercando una via d'uscita dalla mia vita, la mia vita. Io sto cercando una via d'uscita dalla mia vita. Ho perso il numero di quella che probabilmente ci stava su 203. Non ho la macchina figa, cabriole o coupe Ma sto con gente che per me s'è fatta in tre Treno che viene e che va, treno che va e che viene Siamo persone per bene, la musica ci fa star bene Facciamo rap, sì ma i testi non sono un gran che Probabilmente perché riguardano anche te